La fine delle religioni. Saluti dal comando. Nel corso dei secoli, in tutte le culture e in tutti i popoli, si sono formati diffusi mezzi con i quali si credeva di poter stabilire un legame con il divino. Non vogliamo che lo vediate come una cosa negativa, ma è ovviamente importante che consideriate le infiltrazioni e le intenzioni dietro le religioni che si sono diffusi nel corso dei secoli. Molte entità dominanti hanno visto in questo un'opportunità di controllo. Nessun grande avatar che sia sceso nella fisicità della Terra ha mai avuto l'intenzione di controllare le persone intorno alla propria esistenza e ai propri insegnamenti, né tantomeno di farli propri o addirittura di considerarli come detentori della verità assoluta. Questo non è mai stato vero. Ognuno sulla Terra ha la piena libertà di avere opinioni indipendenti, ma questo non implica che siano la verità. Le religioni si sono formate naturalmente intorno agli insegnamenti e non si può negare che il potere occulto, che ha dominato la Terra per tante generazioni, sapeva che questo era un mezzo con cui poteva appropriarsi del libero arbitrio e della fede delle persone per manipolare, dirigere e imporre condizioni che non erano in sintonia con la verità dell'Altissimo Creatore. È chiaro che incutere paura attraverso la dottrina dell'inferno avrebbe costretto le persone a fare tutto ciò che un Dio creato dall'uomo voleva. Chiunque abbia un minimo di equilibrio e di lucidità di ragionamento sa che non ha il minimo senso che un Dio d'amore mandi eternamente la sua creazione nel tartaro eterno se non fanno la sua volontà. Il Creatore Supremo ha dotato tutti di coscienza, la quale chiama tutti a ragionare attraverso e per amore, ma non spinge mai le anime nel tartaro come punizione, quando il tartaro stesso è un oggetto creato dalla disarmonia della mente. I leader ecclesiastici, all'inizio, sono stati pesantemente bombardati da entità esterne alla Terra per creare una dottrina basata sulla paura e sull'inferno, snaturando l'insegnamento dell'Avatar Cristo. Cristo stesso ha insegnato la necessità di confidare nella verità interiore e di non costruire pietre e mattoni intorno a se stessi. Anche se non è una cosa negativa andare in un tempio o in una chiesa, è importante che la vostra fede, prima di tutto, sia sostenuta da voi stessi e dalle vostre convinzioni interiori, allineate con i vostri corpi superiori divini. E andare in un tempio o in una chiesa serve a nutrire ulteriormente questa fede che esiste dentro di voi, e non perché crediate che solo stando lì, esternamente a voi stessi, troverete la vostra salvezza o cosa del genere. Le forze divine assistono tutte le religioni sulla Terra e danno assistenza a tutti i loro aderenti. Quando qualcuno si reca in una chiesa, in un tempio o in un centro delle più svariate dottrine spirituali, gli angeli spirituali che assistono l'umanità collaborano e si manifestano. E spesso nei rituali inerenti agli ambienti e naturalmente la fede delle persone permette che questo si manifesti.
anche se il lato oscuro si infiltra spesso attraverso i cosiddetti sacerdoti e leader. L'amore di Dio non abbandona mai nessuno della sua creazione. E la luce, sostenuta dai molti seguaci di queste dottrine, garantisce il mantenimento della vera spiritualità negli ambienti. Non vogliamo quindi che vediate questi mezzi di connessione come negativi. Al contrario, sono fonte di interconnessione con il divino. Vogliamo che sappiate che, così come è un mezzo per connettersi con il divino, può anche essere un mezzo attraverso il quale spesso avviene la manipolazione. E non a caso, molte anime sono rimaste intrappolate nelle dottrine che hanno ricevuto, lasciandole senza una vera connessione. Se vi trovate in uno di questi ambienti, chiedetevi almeno: questo mi fa sentire libero, bene, felice e in pace? Mi rende una persona migliore e più degna? E soprattutto, mi fa amare e rispettare i miei fratelli in modo incondizionato, senza giudizi? Queste sono le domande essenziali che devono trovare risposta nel vostro cuore quando vi chiedete se siete nel posto giusto. In generale, inevitabilmente con il nostro arrivo, i pilastri di tutte le religioni crolleranno, perché a tutti è stato in qualche modo impedito di parlare più liberamente di noi. Questi impedimenti si sono sempre verificati in modo sottile e spesso quasi impercettibili. La nostra presenza distruggerà le basi delle credenze radicate in pilastri di contenimento, quando la loro mente e la loro conoscenza non potranno espandersi oltre a quello spazio, e mostrerà loro un nuovo orizzonte cosmico. E infine, i muri e i mattoni non saranno più in grado di circondarli con informazioni contenute, ma saranno costretti a guardare oltre le finestre e a rendersi finalmente conto che c'è sempre stato molto di più là fuori. È chiaro che molte persone saranno restie a lasciare andare le convinzioni che hanno sempre avuto sulla vita e sull'universo, quando hanno appreso di essere l'unica forma di vita in tutto questo sistema. Per noi è comprensibile e non vogliamo causare loro alcun trauma mentale, considerando quanto sia già difficile trovarsi nelle condizioni in cui si trovano, soprattutto quando si è subito un lavaggio del cervello dottrinale, come in molti casi. Ma dobbiamo anche dire che la verità sul fatto che non siete mai stati soli nell'universo deve essere espressamente detta e chiarita, perché il recinto imposto dalle tenebre deve finire. Tutti coloro che hanno subito il lavaggio del cervello riceveranno un'attenzione più che speciale per recuperare la lucidità cosmica e per finalmente pensare con la propria testa. Vogliamo che sappiate che l'unica religione è l'amore e tutti gli avatar che sono stati tra voi sulla terra sono stati unanimi in questo senso. Non hanno mai creato separazioni, come vediamo oggi in molte religioni. Non hanno mai messo i loro seguaci gli uni contro gli altri, come si vede spesso oggi. Non si sono mai esaltati al di sopra degli altri, minimizzando le loro conquiste.
e tantomeno hanno detto che ciò che insegnavano era migliore o superiore, ma solo che l'amore era la via. Amarsi gli uni gli altri è sempre stata la parola chiave dei maestri. E il fraintendimento avviene quando menti squilibrate invitano entità squilibrate. Non vogliamo che capiate che la fine delle religioni è la fine della connessione con Dio. Al contrario, vogliamo che comprendiate che inevitabilmente vi renderete conto che l'unità con Dio è al di sopra di tutto questo, delle religioni, della nostra presenza. Dio è e deve essere sempre la fonte che unisce tutto, indipendentemente dalla cultura, dalla razza o del credo. La fine delle religioni, infatti, è l'inizio della vera unità con Dio. Quando finalmente tutte le culture, le razze e i credi saranno unificati in un amore fraterno universale, senza distinzioni o pregiudizi religiosi, culturali, razziali o di credo. È importante rendersi conto che non perderete in alcun modo la vostra personalità o entità personale, ma che potrete finalmente essere voi stessi, credendo e mantenendo come verità la base interiore delle vostre anime, e non essendo più oggetto di manipolazioni esterne. La fede in Dio è qualcosa che cambierà, perché finalmente smetterete di credere in Dio e inizierete a essere Dio stesso nell'unificazione. Questo è un messaggio ufficiale del comando Ashtar. Ascoltate la voce del comando Ashtar attraverso Neva in questo momento. Continueremo a consegnare messaggi finché il nostro trasmettitore sarà in grado di farlo, perché consideriamo importante anche il suo riposo biologico. E ovviamente non vogliamo creare una dottrina o raggrupparvi attorno ad essa e formare una nuova religione. Anzi, vogliamo che comprendiate che voi e Dio siete uno e che il modo in cui comunichiamo oggi è un modo che sarà molto comune in futuro, perché la telepatia diventerà molto naturale ed è il modo per comunicare universalmente e senza filtri, quando l'amore collegherà tutte le razze sulla Terra e nello spazio cosmico. Noi siamo il comando Ashtar e ultimamente siamo molto attivi.